Sono lo sciato! Sono lo sciato! Oh io mi tiro, mi tiro la carcia! Andali, andali! Andali, andali! Oh! Ma che c'è? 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 Oh, no! Come solo! Ho! Ma che c'è? Ho! Oh, no! Ho! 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 Sì! Comi, compro andiamo. Ine e oposto! Go laidelità, come la dream la audione! Grazie a tutti.